... Ma porco d***a, le due dieci di notte, d***a cane! Questi sono dei malati di mente! ... Porco d***a! Ma sono dei malati di mente, puttana d***a! ... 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 Maledetto il porco Bastardo c***o cane, bastardo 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 Stai Basta Stai Stai maledetto maledetto il bastardo ma porco ancora ma è possibile ma andate a fare in culo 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 Grazie a tutti.